Benvenuti ad un nuovo episodio di Art Stories in Rome. Oggi vi vorrei proporre un gruppo scultoreo che meglio di chiunque altro rappresenta il Seicento e il Barocco, ovvero l'Estasi di Santa Teresa d'Avila di Gian Lorenzo Bernini presso la chiesa di Santa Maria della Vittoria. È abbastanza difficile pensare ad un'altra opera che possa in un certo senso gareggiare con questo gruppo scultoreo del Bernini, in termini di potenza espressiva e capacità di emozionare e stupire lo spettatore. Bernini ha eseguito questa composizione tra il 1647 e il 1652, ovvero un periodo abbastanza difficile della sua carriera artistica, in quanto il Papa corrente Innocenzo X non teneva troppo in considerazione la professionalità artistica di Bernini, ed è questo il motivo per cui Bernini con questa composizione, l'Estasi di Santa Teresa, cercherà di ottenere nuova fama. In realtà questa composizione gli era stata commissionata dal cardinal Federico Cornaro, il quale nel 1647 aveva ottenuto il gius patronato della cappella del transetto sinistro e desiderava farne luogo di sepoltura. Era un modo da parte del cardinale di celebrare la sua famiglia, che fino ad allora contava 7 cardinali e un doge, e soprattutto onorare la santa spagnola Santa Teresa d'Avila, canonizzata nel 1622, che aveva fondato l'ordine delle Carmelitane Scalze, per il quale era stata costruita la chiesa di Santa Maria della Vittoria. Bernini concepisce questa composizione come una vera e propria rappresentazione scenica, dove la santa viene trafitta dall'amore divino. Santa Teresa viene rappresentata un atteggiamento di turbamento spirituale per l'esperienza mistica che sta vivendo. Si parla di estasi di Santa Teresa, nota anche come trasverberazione, che in latino trasverberare significa trafiggere. Secondo l'interpretazione mistica cattolica, Cristo o un angelo possono trafiggere il cuore del fedele attraverso un oggetto appuntito. Bernini per questa composizione si rifà totalmente alla descrizione fatta dalla stessa santa nella sua autobiografia, dove parlerà della sua esperienza celeste, della sua esperienza mistica, e dirà: «Vedevo un angelo piccolo, di grande bellezza, vedevo nelle sue mani un dardo d'oro che mi sembrava una fiamma. Credetti di sentire che lo affondava nel mio cuore, facendomi bruciare d'amore per il nostro Signore». Bernini cercherà di dare forma ad ogni particolare descritto dalla santa, dall'angelo serafico, bello e piccolo, che tiene in mano il dardo e lo avvicina al cuore della santa, la quale viene rappresentata in uno stato di abbandono, con la testa reclinata, la bocca aperta che geme e il volto contratto da una smorfia di dolore. È come se ci trovassimo in un teatro dove ai lati della composizione principale, della scena principale, ci sono 2 palchetti che sono scorciati prospetticamente e dove Bernini inserisce gli 8 membri della famiglia Cornaro. Sicuramente il ritratto ben definito è quello del cardinale Federico Cornaro, che è il secondo da destra. Bernini non si limita a una semplice rappresentazione di famiglia, ma cerca di coinvolgere maggiormente lo spettatore nella composizione. Infatti i personaggi della famiglia Cornaro sì, sono rivolti verso l'estasi di Santa Teresa, ma sono anche rivolti verso l'altare principale, per cui sono testimoni della visione estatica di Santa Teresa, così come della celebrazione eucaristica. È come se noi ci trovassimo davanti ad un teatro sacro, dove pittura, scultura e architettura si fondono e coinvolgono lo spettatore nella composizione, tanto da indurlo a riflettere sul mistero dell'estasi di Santa Teresa. Sicuramente l'elemento dell'architettura è un elemento fondamentale in questa composizione, infatti la scena principale è inserita in una nicchia convessa, inquadrata da una coppia di colonne e sormontate da un timpano, questo per accentuarne la teatralità, ma soprattutto per coinvolgere maggiormente lo spettatore.
Fondamentale in questa concezione unitaria della cappella è sicuramente l'illuminazione. La luce fondamentale perché non è una luce diffusa ma è proveniente dall'alto, perché si tratta di una luce naturale. Infatti Bernini ha fatto ricavare all'altezza del timpano una finestra in maniera tale che la luce proviene dall'alto e illumina i raggi dorati. Questo per essere quanto più fedele al racconto fatto da Santa Teresa, la quale scriveva: l'anima mia si riempì tutta di una gran luce, mentre un angelo sorridente mi feriva con un pungente strale d'amore. Tutta la composizione e la luce sono ad indicare l'attesa di Santa Teresa in paradiso. Bernini sulla pavimentazione inserisce degli inserti lapidi di 2 scheletri in atto di orazione. Non sono 2 scheletri minacciosi come vi erano fino a questo momento, ma sono 2 annunciatori della risurrezione. Sicuramente è un'opera di grande stupore e Bernini più di chiunque altro ha accentuato l'aspetto fisico dell'esperienza mistica di Santa Teresa per accentuare quella metafora, quel misticismo dell'unione tra Cristo e Santa Teresa e illustrare il rapporto fra l'amore come esperienza personale e l'amore come principio teologico. Il dolore era così intenso che io gridavo forte, ma contemporaneamente sentivo una tale dolcezza che mi auguravo che il dolore durasse in eterno. Era la dolcissima carezza dell'anima ad opera di Dio. Grazie per la vostra attenzione, ci vediamo prossimamente con un nuovo episodio di Art Stories in Rome e non mancare!